è circondato mi sono fatto malissimo ho aperto la sciaccia mi è caduta sistemiamo? sistemiamo pichi tu dammi run sai cos'è l'arma che hai con te? buona la prima e andiamo no non dovevo muovermi devo girare o non girare? mi scusi comandante abbiamo rilevato dei gol dai così vedi io ho una mano sulla spalla quando glielo dici azione lo hai percepito vai vado? vai azione azione i need you love i need no hesitation you're so sexy falla ripalla vai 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 che ci salga anche qui vai vai in destra azione hai controllato il scanner? no no oggi ho sbagliato io scusate mappa fendermi se mai i soldati della rogna dovessero prendermi mi farebbero della schiava mi farebbero della schiava la stavi andando benissimo andava benissimo vado subito aspetta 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 sono in debito con te no tanto oggi non dovremmo avere problemi non dovremmo essere non dovremmo avere problemi che mi farebbero C'ho la tossa Scusa dei carri Marlon Brando L'ho detto male Marlon Brando Scusa di là Marlon Brando Li facciamo Kylo B ha trovato la base dove aveva acquare Cro... Mi sono a... Voglio convincerlo a combattere con noi a diventare Ancora di più Voglio convincere E Azione Cino Punta di più Pensavo fossi morto No Siete riusciti a decifrare in tempo la mappa? Sono cresciuta nei bassi fondi di Savignone Town E vivo per aspettare un futuro mio No, no, aspetto Tu non ne hai Te ne ne hai Azione Raga, la carola è totale, eh Senta, senta Meno spaventato Il formaggio Kylo Kylo Allora Uno Madonna Non sbaglio che c'è la macchina Azione Sì, ora C'è stato un tremito Nella forza del tar Kylo È difficilissimo È impossibile Non ridere, non ridere, ti prego Ora Vai Dove andiamo adesso? Quella non è Ehi Sì Scappa Arrivata, è arrivata, è arrivata Kylo Trovata Alla in basso E poi guarda su Cioè Va bene? Perfetta Cazzo Leo Leo Che ero, tu dici Ehi È scomparso dal giorno in cui il Lord Supremo ha salito al potipiti Aspetta Azione Mi carogna Hai controllato il scanner? No, no Miglia Incepe Porca Eva Adesso vado No, no, adesso vado Attacco dal quartiere generale Mi serve, cosa dico? Non mi serve Senti Ok ci sono, aspetta Ok Ok Allora Dicci che riusciremo mai a sconfiggere la rogna Aspetta Devo grattarla con Ho detto Merda C'è detta azione Dei movimenti sospetti Rifacciamo Che ho sbiascicato qualcosa Di nuovo E rafforzatissimo Sì Sai cosa ho fatto? Eh Ah Stai lasciato la mano qua Spettacolo Ciao ciao Ragazzi Tu hai quella felbendetta perché? Ci ho freddo Ancora Non ancora Lei è Rayla Ma sono dimenticata Ok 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 Ora vai Non ho niente da perdere Tor Tu Ok Difficilissimo È un video? Chiaramente è un video Che salvo prossimo Abbiamo finito il film Abbiamo finito la torre Ancora Quella È l'arma del tar È la spada Della massa cinghiale Come la resistenza tarra La coppia È un video È un video È un video Che salvo prossimo È un video Che salvo prossimo Che salvo prossimo Che salvo prossimo